Buongiorno, buongiorno amici montanari, ben ritrovati finalmente dopo tanto tempo. Finalmente riesco a tornare a fare un giro in montagna. Allora, oggi è sabato 17 giugno 2023, sono le 11 del mattino, tardissimo, o meglio, non è tardi per quello che ho in mente di fare io, è un giretto semplice però con pernotamento in tenda. È un giro che ho già fatto, l'avete già visto su questo canale, quindi vi lascio il link in alto qui nelle schede. E dove vado? Vado su al lago del Coldai e con lo zainone, perché ho la tenda, vorrei dormire lì. Domani mattina presto, se fattibile, vorrei salire sulla cima del Coldai e se fattibile vediamo, non lo so, ci provo. E basta, e poi si torna giù. Sono partito un po' a bomba, adesso rallento, e l'aria è frizzantina, qualche nuvola, vediamo come va. Io adesso continuo a camminare e vi lascio a un po' di immagini e noi ci vediamo come sempre lungo il percorso. A dopo montanari. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. To what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Allora amici montanari, arrivato, quello alle mie spalle, lo vedete? Penso di sì, non lo so, con gli occhi, ah sì, eccolo là, è il lago del Coldai, lo conoscete già, ho già fatto oltretutto un video in questa zona, io vengo su più volte e ho scelto quel punto lì dove c'è lo zaino, forse lo vedete, perché è l'unico punto un pochettino piatto che ho trovato e con un buon posizionamento sia con il panorama sul lago sia sul tramonto questa sera, non troppo vicino al lago per stare un po' distante dall'umidità, forse un po' esposto al vento, ma non penso che ci siano grossi problemi. Basta, io adesso mi metto qui, relax totale, più tardi monterò la tenda e basta, noi ci vediamo.
Buongiorno amici montanari, giorno 2. Allora, ho appena smontato la tenda, ho lasciato tutto come sempre, bisogna sempre lasciare tutto bello in ordine, pulito, non si devono vedere tracce del nostro passaggio. E come avete visto, prima mi sono svegliato molto presto e sono salito verso la cima del Coldai, che è qui dietro, per vedere l'alba. Sono arrivato quasi sulla croce di vetta, quasi alla croce di vetta, meno di 10 metri sotto. Mi sono accorto che stava arrivando l'alba e non volevo perderla, e quindi mi sono fermato lì per riprenderla. Adesso la discesa sarà per la stessa strada che ho fatto ieri a salire, quindi niente di che. Io adesso mi fermo, penso a mangiare una fettina di torta qua a rifugio, anche se il mio caffettino l'ho già bevuto, e poi me ne torno verso l'auto. Vi lascio qualche immagine così della discesa e noi ci vediamo a fine video come sempre per le considerazioni finali, scheda tecnica e via discorrendo. A dopo. Like a wild man, sleeping like a child. You're so luminous and vibrant. Eccoci, allora, come forse vedete lì alle mie spalle, sono di nuovo a Casera Pioda. Adesso non mi resta che fare questo lungo tratto di strada bianca fino ad arrivare di nuovo a Palafavera, dove ho l'auto. Quindi io direi che potremmo anche trarre un po' le conclusioni di questa mini avventura, di questa escursione. Allora, partiamo un po' dal discorso tecnico. Fino al lago del Coldai, lo conoscete, è un sentiero tranquillo, soprattutto strada bianca fino a Casera Pioda e poi su verso il rifugio. Solo l'ultimo pezzettino prima del rifugio tira un po' di più, è un po' a neanche rocce, semplicemente è il sentiero un pochino più disconnesso perché si arrampica a zigzag sulla parete, ma è fattibilissimo. Poi si arriva al lago, dove ho pernottato. Notte è andata benissimo, non ho avuto freddo, non ho avuto caldo. Stanotte il termometro ha segnato una minima di, mi sembra, 6,8, ma tanto vi sto mettendo in sovraimpressione la ripresa del termometro di questa mattina. Poi la salita fino alla cima del Coldai. Allora, qui la cosa è un attimino più tecnica. Dalla Forcella si parte. Salve, ciao. Si torna dalla Forcella, che è sopra il lago, la Forcella Coldai, e da lì parte il sentiero. Non è tanto segnato, è evidente, non è tanto segnato, c'è qualche omino, lì sale, sono circa 200 metri di dislivello dalla Forcella alla cima, e sale un sentiero normale fino ad arrivare poco sotto la cima, dove c'è un canalone. Quel canalone lì, un canalino, è un pochino più tecnico, bisogna mettere un attimo le mani, sono queste roccette, ci vuole un po' di piede fermo e appunto appoggiare un po' le mani, e poi niente, si arriva alla cima. Io mi sono fermato subito sotto perché non volevo perdere l'alba, che il sole stava spuntando dietro il pelmo ed era magnifico. Penso di avervi messo le immagini, e basta, e poi si torna giù. Quindi devo dire molto molto carino. Torno al lago, un sacco di posti tenda, e quindi è un posto anche abbastanza frequentato per questo tipo di giri. Ora io vi lascio come sempre la scheda tecnica del percorso e poi ci vediamo a breve per i saluti finali.
Per questo trekking mi sono riferito alla carta 025 della Tabacco. Lasciata l'auto a Palafavera, ho preso la strada bianca con segnavia 564 che mi ha condotto comodamente a Malga Pioda. Da qui ho preso a sinistra il sentiero 556 che mi ha permesso di raggiungere prima Rifugio Coldai e subito dopo l'omonima Forcella e quindi il lago, dove ho potuto trovare un posticino per piantare la tenda per la notte. La mattina del secondo giorno sono risalito alla Forcella. Da qui parte il sentiero che conduce, segnato da rari omini di pietra e da qualche segno bianco e rosso un po' sbiadito, tra gradoni e roccette, alla cima del Coldai, dove ho potuto godere di una magnifica alba. Per il rientro sono tornato alla Forcella e da qui ho seguito a ritroso la via fatta il giorno prima in salita. Allora, eccoci qua, anche questo video come tutti gli altri è giunto al termine. Io spero che vi sia piaciuto. In tal caso mettete un bel like, condividetelo per farlo conoscere anche ai vostri amici e lasciatemi un commento qui sotto per farmi sapere cosa ne pensate. Come sempre vi lascio in descrizione il link alla scheda tecnica sul sito di Orme Montane con la traccia GPS e tutte queste cose qua. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto e attivate la campanella per non perdervi le notifiche dei prossimi video in uscita. Dopo la solita pappardella non mi resta che salutarvi, darvi appuntamento al prossimo video che non so quando sarà, spero presto e niente, come sempre, ciao montanari, buona montagna a tutti.